party event la tua festa la vivi ti diverti e la rimedi come un film io sono il boss sebastiano a parola cioè il fratello della festeggiata simona a parola ed è mia sorella fortunatamente però le auguro il meglio per i suoi 18 anni meglio di così non posso fare no non sono io fidanzato su allora noi siamo le tue compagnie di classe ti vogliamo bene e ricordati che tu sarai tatiana romeno lituano voi se il scopino per sempre mi raccomando abriagati non me ne frega cosa pensi tutti perché oggi è un giorno di festa e ciao simona ma ti piace il babà penso di sì ma devo fare gli auguri o devo dire a quella qualcosa simona non mangiava mai infatti era secca secca e la mamma ogni volta diceva dai simona sennò il piatto ti ricresce noi avevamo mangiato il primo il secondo il contorno e simona stava ancora col piatto impasto davanti non tutti sanno che simona ha un secondo nome sennò il suo secondo nome è antonio quindi auguri antonio auguri antonio simona è troppo perfettina cioè devi essere come noi del molise che noi siamo campagnone rosa bella dimmi sì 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 che io mi sposavo io te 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 giocci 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 carissima simona mamma e papà ti augurano di restare sempre la ragazza semplice e gentile e dolcissima quella che tu sei oggi e di avere tanta tanta fortuna nella vita tanti auguri simona insieme You were here before, I couldn't look you in the eye You're just like an angel, your skin makes me cry You float like a feather in a beautiful world I wish I was special, you're so very special But I'm a creep, I'm a weirdo What the hell am I doing Ciao Simona, io sono la contessa di Casal Bordino Ma che schifo? Simona, siamo qui stasera per festeggiare il tuo compleanno, siamo molto felici di essere qui Goditelo appieno Puzzo pure dici che alla fine è una bella festa i cuosti Simona è una persona molto starda e vuole controllare sempre tutto Simona c'è delle storie complicate, c'è tante storie sparse tra Casal Bordino, Guilmi No, non sono io fidanzato su Ma poi forse è così vicino di lasciare la telecamera Auguri Simo, un bacio Tanti auguri Simo Auguri Simo, ti voglio tanto tanto bene Simona spero che a questi 18 anni mangerai tutto Ma penso che rimanga sempre uguale Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti